Il popolo era composto di gente semplice, salvo gli ecclesiastici, i nobili e qualche ricco borghese. Gli uomini e le donne erano analfabeti. Il capofamiglia sapeva magari apporre la propria firma, decifrare le lettere dell'alfabeto e i numeri, ma non più di questo. La gente recitava a memoria in latino l'Ave Maria, il Pater Noster, il credo, senza capire quello che diceva. Era religiosa, credeva in Gesù, nella Madonna, negli angeli, nei demoni, nei santi patroni e nei santi protettori. Con una fede ingenua, semplice, elementare, che sconfinava abbondantemente nella superstizione. Correva voce che quella fanciulla di nome Jeanne o Jeannette o Jeanne avesse sentito delle voci dall'aldilà e che avesse avuto delle visioni e parlato personalmente con San Michele, Santa Caterina e Santa Margherita. C'era incertezza sul suo cognome. Dark, Dars, Dark, Dare, Dai. A quel tempo era piuttosto frequente il dubbio sul cognome, in genere sui dati anagrafici. Non c'erano gli atti di stato civile, l'atto di battesimo. A volte era scritto male, a volte andava perduto con le guerre o con gli incendi o con le calamità naturali. Questa fanciulla era ossessionata da un'idea fissa, quella di aver ricevuto l'incarico da Dio stesso e dai santi, con cui comunicava di liberare la Francia dallo straniero. Questo sarebbe stato possibile solo alla condizione che il delfino fosse stato unto con l'olio santo e consacrato e risalente ai merovingi. No, scusate. Questo sarebbe stato possibile soltanto alla condizione che il delfino fosse stato unto con l'olio santo e consacrato re nella cattedrale di Reims, secondo il rito antichissimo e risalente ai merovingi. Aveva saltato una riga. Era questo il rito della sacra unzione, che era di Francia e solo loro avevano sempre ricevuto. Le voci correvano anzi galoppavano. Si dice che una pulzella sia passata per la città di Celle, che si sia recata dal nobile delfino per liberare Orléans e per condurre il delfino a Reims ed esservi consacrato a re. C'erano tutti gli ingredienti per accendere la fantasia del popolo. Le voci dall'aldilà, i santi coinvolti, che erano i protettori della regione, il nobile scopo di rigettare l'inglese oltre la Manica, punire la ribellione del duca di Borgogna, trasformare il delfino in un vero re. Cosa possibile solo con la formale consacrazione a Reims e infine farla pagare alla perfida Isabeau, che con l'orrendo trattato di Troyes aveva ignominiosamente svenduto al nemico la corona di Francia. La gente cominciava a convincersi che forse si stava per avverare l'antica profezia, secondo cui la Francia sarebbe stata distrutta da una donna e risanata da una vergine. La France serait désolée par una femme et restaurée per una vierge. Le continue vittorie degli alleati inglesi e borgognoni da Azincourt in poi avevano gettato non solo il delfino e i suoi alleati, gli Armagnac, gli Anjou, eccetera, ma anche l'esercito e la gente comune in un tale stato di rassegnazione e di disperazione nei confronti di un destino che si riteneva ormai ineluttabile da generare una mancanza di iniziativa, un'inerzia e una passività che invece di produrre una svolta nella guerra attiravano nuovi lutti e nuove sconfitte. Sembrava che gli inglesi giocassero al gatto col topo, che non avessero fretta di sferrare il colpo mortale.
ma che lo scacco matto al delfino con la sua morte o con la sua fuga e con la caduta finale di quello che restava del Regno di Francia fosse solo questione di tempo. Ora invece con un'onda magnetica che dilaga velocemente andava diffondendosi un filo di speranza che mano a mano prendeva sempre maggior consistenza e si trasformava in ottimismo e poi in vero e proprio entusiasmo. La gente sentiva che l'ora del riscatto era vicina. Nella bottega del Maitre e della Flamella i ragazzi non parlavano d'altro. Specialmente il giovane Guerrand, Jean Fouché e Barthélemy Dake. Erano come elettrizzati dalle notizie che si susseguivano agli avvenimenti straordinari. Scusate. Più freddo e distaccato era Roger van der Weyden, più avanti negli anni, che non nascondeva la sua sconfinata ammirazione artistica per Jean Van Eyck e le sue simpatie per le scelte drastiche e coraggiose del duca di Borgogna, sostenendo che il regno di Francia, finito nelle mani lorde del sangue di un pavido e di un imbello, per giunta ufficialmente diseredato dal padre e dalla madre, con il consenso del Consiglio di Stato e il parere favorevole della Sorbona, era ormai marcio e predestinato a un sicuro e ineluttabile collasso. Correva dunque voce che questa Jeannette di Dom Rémy facesse il diavolo a quattro per incontrare il nobile Robert de Baudricourt, comandante della guardia di Valcourt, alla cui giurisdizione Dom Rémy era sottoposto. Costui era un soldato valoroso, che aveva combattuto in decine di battaglie, che aveva visto tutti gli orrori delle guerre, delle epidemie e delle carestie, e che aveva qualche dubbio sull'infinita bontà del Creatore. Perciò, quando gli fu insistentemente chiesto dai suoi aiutanti di ricevere una ragazzetta analfabeta di 17 anni, che aveva le visioni, che aveva parlato tu per tu con 2 o 3 santi del paradiso, accompagnati dagli angeli del cielo, la sua prima reazione fu quella sì di riceverla, ma per mollarle un paio di sonori ceffoni e rispedirla a casa dal papà e dalla mamma. Baudricourt, tuttavia, tra i vaneggiamenti della fanciulla, rimase colpito dalla cosa. Dall'idea di consacrare il delfino a Reima, una buona idea, difficile, anzi difficilissima, praticamente impossibile da realizzare. Ma veramente un'ottima idea che, se attuata, avrebbe potuto certamente determinare un mutamento di rotta alle sorti della guerra. Allora, per prima cosa e ogni buon conto, Baudricourt fece esorcizzare la fanciulla per eliminare il rischio che si trattasse di un'indemoniata. Poi ne parlò con il suo diretto superiore, il duca di Bar, René d'Anjou, eppure con il suocero di quest'ultimo, il duca Carlo II di Lorena. Carlo II era convinto che Jeanne fosse una profetessa. Più per curiosità che altro la ricevette e la interrogò soprattutto sulla sua malferma salute. Jeanne, senza peli sulla lingua, gli disse che se voleva guarire avrebbe dovuto lasciare immediatamente la sua amante. L'incontro con il duca di Lorena non fu un gran successo, nel senso che non fece fare un passo avanti nella attuazione degli scopi di Jeanne, ma la sua popolarità aumentò a dismisura, al punto che gli abitanti di Vancouver fecero una colletta per regalare a Jeanne un'armatura, una spada, una lancia, degli speroni e una cavalcatura. E ovviamente un vestito da uomo più adatto per portare la pesante armatura. Jeanne si fece tagliare i capelli secondo la moda maschile del tempo, a baschetto, con le tempie e la fronte scoperta e la sfumatura alta. Si mise per la prima volta vestito da uomo, indossò l'armatura, montò il cavallo facendo la sua bella figura. Tra l'altro Jeanne aveva
gran confidenza con i cavalli e li sapeva montare molto bene, perché sin da bambina era stata incaricata dal padre di pascolare la sua piccola mandria di cavalli. A questo punto, sopraffatto dagli eventi, Baudricourt le concesse di raggiungere il Delfino e le fornì una scorta di 2 cavalieri, Jean de Metz e Bertrand de Poulengy, con i loro rispettivi scudieri. I 4 soldati erano volontari, solo per puro eroismo e per spirito di antica cavalleria avevano giurato di scortare la fanciulla difesa in un'impresa impossibile. Si trattava di raggiungere il castello di Chinon, dove si trovava il Delfino, attraversando per giorni e giorni un territorio sul quale in lungo e largo spadroneggiava il nemico. Il viaggio di Jeanne, che durò 11 giorni, con cavalcate di circa 60 km al giorno, attraverso boschi lungo i